Grazie Vistovi, gli abitanti della città mangiano merda e dormono per terra Mentre qui c'è Sidoro Che fine ha fatto la vergogna? Dov'è finita la cazzo di vergogna? Non lo so, Johnny Al prossimo miliardario che incontro per strada lo chiedo Gli dico che Johnny Silverhand vuole saperlo Non c'è bisogno di chiedergli nulla Sputagli solo in faccia 10 catinò, 5 piscine La migliore attraggiatura da Braindance E i migliori scendi dell'universo intero Se questa faccina sia La migliore attraggiatura da Braindance